Scusa se mi sono comportato da stronzo. Ho trattato male te e Fragile. Ricomincerò da zero con la mia ragazza. E anche se non faccio la metà di quello che voi fate ogni giorno, io ce la metterò tutta. Se avete qualcosa da riparare, chiamatemi. Le Uca continuo pure su di me. Ci vorrà un po' ad abituarmi, ma... era ora, ormai. Ci uniremo alla rete delle Uca. Non vi deluderò. Lo giuro. Non ti dimenticheremo mai. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. È uno spreco per me. Per sfruttare al meglio il tuo tempo devi trasportare sempre un ordine. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ho fatto danni rilevanti, ma potresti darci un'occhiata. Però stai attento a non avvicinarti troppo. D'accordo? Grazie a tutti. Ciao. Grazie a tutti. Oh. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.